Ancora un piccolo sforzo e la vittoria sarà nostra! Mi dispiace! Ricevuto! Distruggi l'obiettivo! Distruggi l'obiettivo! Distruggi l'obiettivo! Mi dispiace! Sì! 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 Dai, continuiamo a fare pressione! La vittoria è vicina! Grazie a tutti Le forze nemiche hanno conquistato una zona Grazie Grazie a tutti Continuiamo a fare pressione La vittoria è vicina Grazie a tutti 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 Grazie a tutti